Siamo giunti al quarto appuntamento della serata, il premio Anita, dotazione 5.500 euro, il montepremi, riservata a cavalli europei di 5-6 anni, vincitori da 8.000 a 25.000 euro in tutta la carriera. Una corsa sui 1.660 metri, quindi il doppio giro di pista. Il countdown è arrivato già a zero, per cui i cavalli si stanno allineando dietro l'autostart che è in movimento. Andiamo a conoscere i 7 partecipanti di questa quarta corsa. Il numero 1 è Filo d'Oro Bar con Marco Volpato. Il numero 2 è Fenomena Jet con Salvatore Valentino. Il numero 3 Entomo Jet con Vincenzo Piscoglio dell'Annunziata. Il 4 Flicca Palferma Mattia Spanò. Il 5 Freccia Nera R Daniele Quarnetti. A chiudere la prima fila Eva Bye Bye con Francesco Pio Pastore. Seconda fila solo per Enzo Del Rocco, Antonio Finetti. Allineamento ovviamente già molto poco allineato, diciamo, e davanti a tutti ci va Flicca Palferm e precede Entomo Jet. Questi due cavalli hanno già preso un discreto vantaggio sul numero 2 di Fenomena Jet, gli altri sono già sparsi per la pista e siamo solo partiti. Stiamo già arrivando ai 200 metri con Flicca Palferm e Mattia Spanò che ha preso un'ottima partenza, 14,6, nulla di particolarmente veloce, però adesso si presenta già Entomo Jet. Vincenzo Piscoglio dell'Annunziata prova a rilevare la prima posizione, così succede quando stiamo arrivando ai 400 metri di corsa che sono passati in 29,3, si va sul piede di 1,13,2. Il gruppo è davvero tanto sgranato, quindi i primi due davanti che ora sono nell'ordine invertito, prima il 3 di Entomo Jet, secondo il 4 di Flicca Palferm e poi arrivano un gruppo di altri 3 cavalli, 600 metri in 44,5 e tra i 3 cavalli che arrivano un po' lontani ancora vediamo anche Filo d'Oro Bar con Marco Volpato che ora prova ad accelerare l'azione per andare a ricongiungersi ai primi due. Terza posizione della corda per Enzo Del Rocco, alla sua destra Fenomena Jet. 58,7 comunque si è incominciato ad andare comunque spediti per questa prima parte del percorso e continua a condurre Entomo Jet seguito sempre da Flicca Palferm. Si è messo in terza posizione Filo d'Oro Bar, gli altri fanno fatica a seguire, quindi sono rimasti in 3. Vincenzo Piscoglio dell'Annunziata chiede maggiore impegno a Entomo Jet e che ora viene attaccato con grandissima decisione sia da Flicca Palferm ma soprattutto da Filo d'Oro Bar che quando arriviamo agli ultimi 400 numero metri 2 Fenomena Jet mette davanti squalificato, prendendo già un po' di vantaggio. Filo d'Oro Bar in isolamento dopo il 14,8 della retta delle scuderie. Filo d'Oro Bar se ne va, chiude così l'ultima piegata del percorso, 13,7 è la velocità con cui si sta marciando Filo d'Oro Bar. Deve ovviamente contare i metri che mancano per arrivare al traguardo e Filo d'Oro Bar ci arriva in completa solitudine, dispersione atomica. Secondo posto per Flicca Palferm, 1,13,2, 2,01,5 il complessivo in 1660 metri per questa vittoria per dispersione di Filo d'Oro Bar. Marco Volpato se l'è portata a casa con grande determinazione con questo speed ai 500 finali. Filo d'Oro Bar guidato, come abbiamo già detto, da Marco Volpato per Amedeo Valentini al training e poi i colori della scuderia Corona Boreale per questo bellissimo figlio di 5 anni di Oro Puro Bar e Filanda che si aggiudica la quarta corsa del convegno.